Il passo dei monaci si svolse in silenzio, come di costume, gli uni comunicando agli altri con il nostro consueto alfabeto delle dita. I novizi e i monaci più giovani venivano serviti per primi, subito dopo che i piatti destinati a tutti erano passati dalla pensa dell'abate. Alla tavola dell'abate sedevano con noi Malachia, il cellario e i due monaci più anziani, Giorgio da Burgos, il vegliardo cieco che avevo già conosciuto al nostro screpitario, e il vecchissimo Alinardo da Grottaferrata, quasi centenario, claudicante d'aspetto fragile, e mi parve assente di spirito. Ci disse di lui l'abate che novizio già in quell'abbazia sempre vi aveva vissuta e ne ricordava almeno 80 anni di vicende. L'abate ci disse queste cose sottovoce all'inizio perché in seguito ci si attenne all'uso del nostro ordine e si seguì in silenzio la lettura, ma come disse alla tavola dell'abate ci si prendevano alcune licenze e ci avvenne di lodare i piatti che ci furono offerti mentre l'abate celebrava la qualità del suo olio o del suo vino. Anzi, una volta, mescendoci da bere, ci ricordò quei brani della regola in cui il santo fondatore aveva osservato che certo il vino non conviene ai monaci, ma poiché non si possono persuadere i monaci dei tempi nostri a non bere, che almeno non bevano sino alla sazietà, perché il vino spinge all'apostasia. Anche i saggi, come ricorda l'ecclesiastico, Benedetto diceva, ai tempi nostri si riferiva ai suoi ormai lontanissimi. Figuriamoci ai tempi in cui cenavamo all'abbazia. Dopo tanto decadimento di costume, non parlo dei tempi miei, in cui ora scrivo, se non che qui a Melk si indulge maggiormente alla birra. Insomma, si bevete senza esagerare, ma non senza gusto. Mangiamo occhiali allo spiedo dei maiali appena uccisi. E mi avvide che per altri cibi non si usava grasso di animali né olio di ravizzone, ma del buon olio d'oliva che veniva da terreni che l'abbazia possedeva a piedi del monte, verso il mare. Ai piedi del monte verso il mare. L'abate ci fece gustare, riservato alla sua mensa, quel pollo che avevo visto preparare in cucina. Notai che, cosa assai rara, egli disponeva anche di una forchetta di metallo, che nella forma mi ricordava le lenti del mio maestro. Uomo di nobile estrazione, il nostro ospite non voleva lordarsi le mani col cibo e ci offrì anzi il suo strumento almeno per prendere le carni dal piatto grande e porle nelle nostre ciotole. Io rifiutai, ma vidi che Guglielmo accettò di buon grado e si servì con disinvoltura di quell'arnese da signori, forse per non provare all'abate che i francescani erano persone di scarsa educazione e di estrazione umilissima. Entusiasta com'ero per tutti quei buoni cibi, dopo alcuni giorni di viaggio in cui ci eravamo nutriti come potevamo, mi ero distratto dal corso della lettura che intanto devotamente proseguiva. Mi fui richiamato da un vigoroso grugnito d'assenso di Giorgio e mi avvidi che si era dal punto in cui veniva sempre letto un capitolo della regola. Mi resi conto del perché Giorgio fosse tanto soddisfatto dopo averlo ascoltato nel pomeriggio. Diceva infatti il lettore, imitiamo l'esempio del profeta che dice, ho deciso, veglierò sul mio cammino per non peccare con la mia lingua. Ho posto un bavaglio alla mia bocca, sono ammutolito umiliandomi,
mi sono astenuto dal parlare anche di cose oneste. E se in questo passo il profeta ci insegna che talvolta per amore del silenzio ci si dovrebbe astenere persino dai discorsi illeciti, quanto di più dobbiamo astenerci dai discorsi illeciti per evitare la pena di questo peccato. E poi proseguiva. Ma le volgarità, le scempiaggini e le buffonerie noi le condanniamo alla reclusione perpetua in ogni luogo e non permettiamo che il discepolo apra la bocca per fare discorsi di tal fatto. E questo valga per i marginali di cui si diceva oggi. Non si trattiene dal commentare Giorgio a bassa voce. Giovanni Boccadoro ha detto che Cristo non ha mai riso. Nulla nella sua natura umana lo vietava, osserva Guglielmo, perché il riso, come insegnano i teologi, è proprio dall'uomo. Forte potuit sed non legitur, eo usus fruis. Disse recisamente Giorgio, citando Pietro Cantore. Manduca iam coctum est, sussurrò Guglielmo. Cosa? Chiese Giorgio, che credeva che egli alludesse a qualche cibo che gli veniva a porto. Sono le parole che secondo Ambrogio furono pronunciate da San Lorenzo sulla graticola, quando invitò i carnefici a girarlo dall'altra parte, come ricorda anche Prudenzio nel Peristefanon, disse Guglielmo con l'aria di un santo. San Lorenzo sapeva dunque ridere e dir cose ridicole, sia pure per umiliare i propri nemici, il che dimostra che il riso è cosa assai vicino alla morte e alla corruzione del corpo. Ribatté in un ringhi Giorgio, e devo ammettere che si comportò da buon laico. Qui c'è scritto laico, boh. A quel punto l'abate ci invitò bonariamente al silenzio. La cena peraltro stava terminando. L'abate si alzò. E presentò Guglielmo ai monaci. Ne lodò la saggezza, ne palesò la fame e avvertì che era stato pregato di investigare sulla morte di Adelmo, invitando i monaci a rispondere alle sue domande e ad avvertire i loro sottoposti per tutta l'abbazia e a fare altrettanto, e a facilitargli le ricerche, purché, aggiunse, le sue richieste non contravvenissero alle regole del monastero, nel qual caso si sarebbe dovuto ricorrere alla sua autorizzazione. Finita la cena, i monaci si disposero ad avviarsi al coro per l'ufficio di compieta. Si calarono di nuovo il cappuccio sul viso e si allinearono davanti alla porta in stazione. Poi si mossero in lunga fila attraversando il cimitero ed entrando nel coro dal portale settentrionale. Ci avviamo con l'abate. A quest'ora si chiudono le porte dell'ufficio, domandò Guglielmo. Appena i servi avranno pulito il refettorio e le cucine, il bibliotecario stesso chiuderà tutte le porte, sprangandole dall'interno. Dall'interno? E lui da dove esce? L'abate fissò Guglielmo per un attimo, serio in volto. Certo non dorme in cucina, disse bruscamente, e affrettò il passo. Bene, bene, mi sussurrò Guglielmo. Dunque esiste un'altra entrata, ma noi non la dobbiamo conoscere. Io sorrisi tutto fiero della sua deduzione. Ed egli mi rimbrottò. E non ridere. Hai visto che entro queste mura il riso non gode di buona reputazione. Entrammo nel coro. Una sola lampada ardeva su un robusto tripode di bronzo, alto come 2 uomini. I monaci si posero nelle staglie in silenzio mentre il lettore leggeva un passaggio di un'omelia di San Gregorio. Poi l'abate fece un segno e il cantore intonò Tu autem Domine miserere nobis. L'abate rispose Adiutorium nostrum in nomine Domini. E tutti fecero coro con Qui fecit coelum et terram. Quindi iniziò il canto dei salmi.
Quando invoco rispondi, mio Dio, dalla mia giustizia. Ti ringrazierò, Signore, non con tutto il mio cuore. Su benedite il Signore, salve tutti del Signore. Noi non ci eravamo posti negli stalli e ci eravamo ritratti dalla navata principale. Fu di lì che scorgemmo improvvisamente Malachia emergere dal buio di una cappella laterale. Tieni d'occhio quel punto, mi disse Guglielmo. Potrebbe esserci un passaggio che porta all'edificio, sotto il cimitero, e perché no? Anzi, ripensandoci, ci dovrà essere da qualche parte un ossario. Impossibile che da secoli seppelliscano tutti i monaci in quel lembo di terra. Ma volete veramente entrare di notte in biblioteca? Domandai atterrito. Dove ci sono i monaci defunti, i serpenti e le luci misteriose, mio buonazzo? No, ragazzo. Ci pensavo oggi e non per curiosità, ma perché mi ponevo il problema di come fosse morto Adelmo. Ora, come ti ho detto, propendo per una spiegazione più logica e tutto sommato vale rispettare l'usanza di questo luogo. Allora perché volete sapere? Perché la scienza non consiste solo nel sapere quello che si deve o si può fare, ma anche nel sapere quello che si potrebbe fare e che magari non si deve fare. Ecco perché oggi diceva il maestro Vetraio che il sapiente deve in qualche modo celare i segreti che scopre, perché altri non ne facciano cattivo uso. Ma bisogna scoprirli e questa biblioteca mi pare piuttosto un luogo dove i segreti rimangono coperti. Con queste parole si avviò fuori dalla chiesa perché l'ufficio era terminato. Eravamo entrambi molto stanchi e andammo nella nostra cella. Io mi rannicchiai in quello che Guglielmo chiama scherzosamente il mio loculo e mi addormentai subito. Secondo giorno.